cittadini volenterosi, senso civico, senso di appartenenza alla città, ma anche cittadini responsabili. Queste e altre le motivazioni che hanno indotto alcuni residenti di via Pio La Torre del quartiere residenziale Lago Ballone a munirsi di decespugliatori, vanghe e carriole per disostruire le caditoie di via Andrea Parini e liberarle da erba, fango e rifiuti. Subito dopo aver esposto un reclamo con tanto di protocollo per la pulizia delle catatoie, per la pulizia delle panchine, ancora oggi non abbiamo avuto nessun risultato da parte delle autorità e quindi ci siamo spinti oggi a farlo noi stessi, perché dopo questi acquazzoni si sono verificati degli allagamenti che hanno causato pure degli allagamenti degli scantinati, dei numeri civici numero 3 e 5. A seguito degli ultimi recenti eventi piovosi che avevano provocato allagamenti e contestuale ristagno di fanghiglia, più abitazioni erano state interessate da queste condizioni di disagio. Si registrò perfino un intervento dei vigili del fuoco. Allora, negli anni qua si è sempre allagato, però con queste due gradatorie che ci sono qua vicini, praticamente l'acqua se n'è andata via. Ma una volta che si è otturato di terra, erbaccia, qua noi abbiamo avuto il lago completamente. La nostra strada è stata allagata, sommersa di fango, e oggi noi residenti che abitiamo qua ci siamo messi volontari a fare delle pulizie. Da premettere che lungo via Parini c'è anche una scuola materna che adesso corre il rischio di essere invasa dal fuoco per via dell'eccessiva presenza di sterpaglie ormai rinsecchite. Tra le loro richieste avanzate agli uffici comunali competenti c'è anche quella della spazzatrice almeno una volta a settimana. Oggi noi ci ritroviamo qui a fare la pulizia delle griglie e per cui noi ora ci aspettiamo dalle autorità, soprattutto dall'assessorato, che almeno ci dia una mano d'aiuto per continuare a fare questa grande pulizia e anche soprattutto se almeno una volta alla settimana ci mandasse la scopa elettrica, quella comunale, per fare la pulizia almeno settimanale. Veramente che